Prepariamo delle sfiziose bruschette con broccoli e stracchino, con due diverse farciture, con alici sott'olio e salsiccia. Quale preferite? Vi consiglio di provarle entrambe perché sono davvero buonissime! E vedi che ti mangi! Appena l'acqua bolla, saliamola e cuociamo i broccoli. Scoliamoli e ripassiamoli in padella con aglio, olio e peperoncino. Eliminiamo il budello dalla salsiccia e rosaliamola in padella con un goccio d'olio. A fine cottura, quando sarà ben dorata, sfumiamo con un goccino di vino bianco, lasciamo evaporare e la salsiccia è pronta. Prepariamo una golosissima crema con lo stracchino. Lavoriamo lo stracchino con un po' di latte caldo fino ad ammorbidirlo e renderlo cremoso. Aggiungiamo la mozzarella spezzettata e un po' di formaggio grattugiato. Amalgamiamo bene il tutto. Tagliamo il pane in quattro fette. Io ho utilizzato pane ad altamura, ma va bene anche pane a casereccio. Prepariamo un'emulsione a base di acqua e olio. Dovremo bagnare leggermente le fette di pane senza impregnarle, ma solo per inumidirle. E farciamole con la crema allo stracchino spalmandola su tutta la superficie. Aggiungiamo i broccoli su tutte le fette di pane. Aggiungiamo su due fette di pane la salsiccia. E sulle altre due le alici sott'olio. Spolverizziamo quelle con la salsiccia con un po' di formaggio grattugiato. E cuociamo in forno a 200 gradi per circa 15 minuti. E imprezzosiamo quelle con le alici con la scorza di limone.